Ciao, sono Monica di Leggiamoli Forti, il gruppo dei lettori volontari della Biblioteca di Vittorio Veneto e oggi vi propongo questo libro, La mia strada. La mia strada racconta la storia di questo bimbo, Ettore, che non ha ancora deciso cosa vorrà fare, quale sarà appunto la sua strada e per fare questo deve cercare un po' dappertutto finché lo troverà. La mia strada. Oggi Ettore ha perso la partita di tennis contro Susanna. Susanna è stata proprio brava. Il giorno dopo e quelli dopo ancora, Ettore si allena duramente. Ma nulla cambia. Ettore è proprio giù. Non valgo niente, dice. Allora la mamma lo porta a fare una passeggiata. Sulla riva del fiume, Ettore e la sua mamma vedono un uccellino che canta su un ramo. Credi che quell'uccellino non valga niente perché non sa nuotare? Gli chiede la mamma. Un po' più in là, su un fiore, c'è una farfalla. Ettore e la sua mamma la osservano mentre vola via. E credi che quella farfalla non valga niente perché non sa cantare? Gli chiede la mamma. Quindi i due si fermano sotto un melo per riposare. Credi che questo melo non valga niente perché non sa volare? Gli chiede la mamma. Ettore pensa all'uccellino, alla farfalla e al melo. Poi guarda la sua mamma che gli sorride. No, di certo, risponde Ettore. Sai, è lo stesso per te. Non puoi riuscire bene in tutto, ma presto troverai ciò che ti piace veramente e allora sarai bravissimo. A casa Ettore va in cerca di qualcosa che gli possa piacere davvero. Cucinare, ballare, tirare con l'arco, lottare, dipingere, recitare. Anche a scuola Ettore continua a cercare. E una sera finalmente lo trova. Ettore spiega a mamma e papà che cosa gli piace così tanto da fargli battere forte il cuore. Il papà batte le mani e la mamma pure. Il giorno dopo e quelli dopo ancora, Ettore si allena duramente, mattina e sera, a volte fino a tardi. Alcuni giorni Ettore si sente un po' giù, ma i suoi genitori e persino la sua sorellina non smettono un attimo di credere in lui. E poi, un giorno, davanti al suo pianoforte, Ettore si sente come un uccello, una farfalla e un melo.